Sono Tommaso, il bue, e ho molta fame stamattina. In cucina c'è una scatola con i biscotti, e sullo sgabello, che bello! I biscotti non ci sono più, li ho mandati giù. Cosa posso divorare ancora? Apro la porta, voglio andare da mio cugino, abita in campagna, e ha sempre il frigo pieno. Ma a metà strada, il mio naso dice Tommaso, non senti l'odore dello zucchero? Sì, lo sento, gli rispondo. È proprio dolce. Da dove viene? Guarda, dicono gli occhi. Allora li spalanco bene, e vedo queste palle verdi, e un po' bianche, tutte giù per terra. Mi avvicino, e ne tocco una. Come liscia, dice la mia zampa. Dentro, come sarà? Allora, la tocco di più, con un colpo di kung fu. E le orecchie mi dicono Che strano rumore! Sembra il suono del ghiaccio che si scioglie con l'acqua calda. Uno scricchiolio, ma piccolo, piccolo. E dentro Meraviglia! È tutto rosso! Con piccoli semi neri Chi ha spaccato la mia anguria? Gride il contadino furioso. Ma poi mi vede e dice Faccia pure, signor bue. Assaggi questo frutto delizioso. Senza buccia, per carità. Va bene. Faccia come vuole. La mia bocca e la mia lingua dicono È buona! È morbida! È viva! Si scioglie quasi sotto i miei denti! In pochi secondi L'ho già divorata E ho ancora fame Ne mangio un'altra E un'altra ancora Ma che succede? La mia pancia È diventata esagerata e Scusate tutti Non posso più parlare Accidenti! Mi scappa! Ora va molto meglio La mia pancia è vuota Cosa avete da guardare? Mi date un biscotto? È che però non lo so La mia pancia èorrow contemporanea La mia pancia è backa La mia pancia è fuori Noi si non ho mai Lo so Mi date un biscotto E io faccio E io faccio Noi Non lo so La mia pancia è Mi date un biscotto Non è la vita E la mia pancia è La mia pancia è E io ho E io Mi date un biscotto E io E io Et io Grazie a tutti